Evviva! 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 Dombola! Jambo, terna e merla! È sempre in cerca di una verginella! Proprio come la sabella! Basta una bella lettera al pantalon! E fuma su una combin... Una combinanza! Un madrimonio combinato! Audite! Audite! Ascolti la buona gnava! Dopo lagrime, inverni e soffrimenti! Non siamo a viscaldi un bagno! Abbiamo sbagliato! Si va! Inisposa! Consedetemi quantunque l'onore di offrire a voi altro la mano della contesina! Isamella, figliuzza a me! Firmato! Augusta Contessa Mamanna Marun della Dagna! Ho scritto! Ecco! Vipse unonimo fin d'ora! Visconte Pantalone! Con preghiera di accordare il vostro assenzio! Adesso basta con le smanzerie, Giano! Va verso le bagaglie! Che andiamo alla volta della sposa franzosa! Ah! Sto convinto! È un capolavoro! Questo è il capolavoro! Lina classica con qualche tocchetto di... Moderno! Il vestito della sposa! Il vestito mia è una merenguna! Chissà l'Isabella! Chissà, chissà! Chissà l'Isabella come si racconta! Chissà, chissà! Mi... Sto vestito che ho cucinato con le mie mani! Una merenguna fatta in casa! Paghi, bastiture... Esagrimenti! Eh, sti franzosi! Ah! Sti franzosi con la sposa di sotto il naso! Rimarri con gli occhi a cussi! Fa! Franchising! Fa! Panta... POR TE! Eeeh! Appassita per sempre! Pantalone! Banditta! Servi! Su di tansi! Giano! Oni va! Si parte del confino! Non messia! Non bossia! Non so armature! Questa casa è in fedensia! La mia carne è divorata da un satiro e un odore di morte! E' piensa, tu è tragedia! Ti posso farlo da parte a parte! Dite che finirà a fare tu, ménage! Andate con il lamello al dito! Isabella! Eeeeeee! Eeeh! Alessetti, ti deve cantare questa lagna! Massa te! Niiiiiiiiiiiiiiiii! Ascolta la tua cecchina che ti parla col forenman! Sto vecio! Il pantalone te lo spose! tanto quello in capo a un anno d'oile è morto, stecchito, passato a miglior vita sentite Giacchina aspetta è quel mezzomino di Giacob stavolta può fare il caso mio ma io deciso, sto vecchio sicco sicco è con l'anima succata, ce lo sgravo all'isabella e me lo prendo io, in solitare ma porchi nasa, se il pantalone arriva e trova la vecchia vestita va spusa, se ne scappa via come il vento a me va a monti tutta la menageria colgiano momento, momento che mi sembra che questi pensieri non te fluviano mica tanto giusto ma no? ma chi? se tu ti ereste un vecchio, rinsecchito un'anima consumata e un vecchio, rinsecchito con l'anima consumata sapiare io una vecchia città città come te e infine la seresta Isabella, sola senza mare e senza marito no! più tasto che abbigliarmelo vecchio ma faccio socerà questo giorno immaculato ti comando di passare l'occhio tuo agli angelicati sullo sposo tuo bis con te pantaloni pantaloni! è contento? tanto dentro! rrrrrrrr sbiii contesina che piacere vedermi per la prima volta La pagnotta, levita, levita, levita. Lascia il pantalone e voi mi lusingate. Sono così eccitata. Brava figliuzza, bonton e seduzione. Seduzione e bonton. Mamà, ma io sono felice. Io felice. Avevate ragione, è l'ora che mi trovi un buon partito. Un uomo con la testa sul collo. Brava figliuzza, hai messo il senno di voi. Pantalone, avete preparato i bagagli. Ne passa davanti l'altra dedriola, è proprio un città città. La vostra Isabella si sposa. Mi sa che costa la venda carbon bagnano. E costa l'altro bel carbonano. E dimmi figliuzza che te ne pare. Mi piace, mediterraneo, seducente e ha la fierezza di un condannato a male. E sento pantaloni. Pantaloni. Cosa? Avete sbagliato il bersaglio? Pantalone, Isabella. Dopo un così intenso colpo di spulmine E dopo l'accoglienza a braccio aperte di tutta la famiglia. Il tempo stringe. Non vi rimane che unirvi alla vostra sposa. E allora... Vincere a me, tutti i gentili, non sono tutte le vostra vita, le vostra vita. Grazie.